del quotidiano che resta e ripieghiamolo. Prendiamo un foglio e prendiamo il nostro spiedino, posizioniamolo così, con questa angolatura, e iniziamo semplicemente ad arrotolare. Mettiamo un pizzico di colla stick e continuiamo ad arrotolare. Togliamo lo stecchino e la nostra cannuccia è pronta. Una cosa importante che mi sono dimenticata prima nell'elenco degli oggetti è quello di utilizzare anche il fil di ferro. Scusate, non l'avevo messo tra i vari strumenti, i vari oggetti. Quindi prendiamo un pezzo di fil di ferro lungo quanto tutta la cannuccia. Trizziamo e lo inseriamo all'interno della cannuccia di carta. Fatto ciò, abbiamo una cannuccia che prenderà forma, cioè manterrà la sua forma in base alla forma appunto che le daremo. Quindi diamo una forma approssimativa di un cuore. Intrecciamo con l'ausilio, nella parte finale, con l'ausilio di una pinza, intrecciamo i due fili di ferro in modo che non si muova più la cannuccia. Fatto ciò, procediamo a dipingerla con gli acquerelli. Prendiamo gli acquerelli e dipingiamola con un po' di marroncino. Questo procedimento può essere fatto, anzi è meglio fatto quando la cannuccia è tutta intera, cioè prima di piegarla. Io in realtà me lo sono dimenticato e quindi sto colorando ora, che non appena è colorato, lasciamolo asciugare per alcuni minuti. Fatto ciò, andiamo fuori e spruzziamo una piccola mano di vernice acrilica spray trasparente, opaca, che asciugherà in altrettanti pochissimi minuti. Dopodiché ritorniamo qui. Tornati nella nostra postazione, bisogna procedere nel creare appunto le nostre fogliette, circa una decina, insomma, all'incirca. Allora non c'è bisogno neanche di disegnarle, faccio alcune le disegno, per le altre andrò appunto a mano libera, perché sono foglie del tutto appunto irregolari, come vedete, insomma, un po' come vi capita, più grandi, leggermente più piccole, più strette, più allungate e così via. Ci sono le fogliette, accantoniamole, prendiamo la colla a caldo, attacchiamola e facciamola riscaldare. Mentre la colla a caldo riscalda, prendiamo il nostro pannolenci, mettiamo la stoffa al doppio, ne basta un piccolo pezzettino, ecco qua, ok, prendiamo anche una penna e tracciamo la sagoma di un piccolo uccellino. Io la faccio a mano libera. Se voi avete difficoltà potete prima crearvi un cartamodello in cartoncino e dopodiché metterlo qui sopra e ricalcarlo. Io andrò a mano libera. Come si procede? Prendiamo lo spago, quindi un pezzo di spago, e
spago, in modo che sotto attaccheremo il piccolo ciondolino e sopra sarà la parte appunto dove il nostro cuore verrà appeso. Quindi prendiamo la colla a caldo e soprattutto non buttate i pezzettini di stoffa che restano, perché andremo con questi a riempire il nostro uccellino. Guardate, prendo il mio spago, ne faccio una lunghezza, cioè lo faccio più lungo e poi da accorciare c'è sempre tempo. Quindi questa, la parte intera, sarà la parte superiore e lo metto insomma nel mezzo. Anzi, inizio proprio dal mezzo a fermare il mio uccellino e vado con la mia pistola a caldo lungo tutto il bordo. Vado lungo il bordo e fermo pian piano. Ok? Procedo senza bruciarmi. Solo nei bordi. Faccio solo nella parte centrale, quindi attacco, quindi passo con la colla sopra lo spago. Ok. Attacco anche questa parte superiore dove c'è il becco. Attenzione, non incollate tutto. Dovrà rimanere una piccola finestrina dove dovremo inserire l'imbottitura. Ok. Allora, tutta questa parte è stata attaccata, compresa appunto di spago che passa nel mezzo. Questa sarà la nostra finestrina, quindi l'unica parte piccola che non ho ancora attaccato, vedete, questa piccola panciotta. Qui inseriremo in maniera molto delicata o ovatta, oppure, come spesso faccio per ricellare un po' tutto, il resto della stoffa che era servita insomma per creare il nostro uccellino. Quindi piano piano la inserisco. Dopodiché andrò a chiudere anche la parte insomma che era rimasta aperta. Ora prendiamo che cosa? Il piccolo strassino nero, se non l'avete nero insomma, dobbiamo fare l'occhietto. Con la colla a caldo mettiamo un po' di colla a caldo sullo strassino e mettiamolo e attacchiamo l'occhietto. Ok, prendiamo un bottoncino, stessa cosa per il bottoncino, e attacchiamolo sul panciotto del nostro uccellino. Ok, fatto ciò, prendiamo il nostro campanellino, vedete, ciondolino, campanellino, inseriamo dentro il filo. Prendiamo il nostro cuore di cannuccia di carta e attorcigliamo lo spago che è rimasto attorno alla parte superiore per poi fermarla in qualche modo. Allora, stabiliamo l'altezza che ci interessa per il nostro uccellino.
ciò, non resta semplicemente che attaccare le nostre fogliettine. Allora, prendiamo le fogliettine che avevamo in precedenza tagliato, prendiamo la nostra colla a caldo e posizioniamole in maniera molto regolare, quindi dove ci piace di più. Allora, una qua, una qua. Il nostro piccolo uccellino è pronto, non resterà che appenderlo o regalarlo a chi vi piace. Spero che questo video vi sia piaciuto, un bacione, alla prossima, ciao!